che vede lottare Richelieu terzo e Roxane per il comando, poi il 2 di Rania Oax, ancora Rhapsody AB e Red Bull Ducra rimesso che si seguono una trentina di metri. Problemi per Roxane che cerca di sistemarsi secondo con Richelieu terzo, facile in 200 metri percorsi in 15,4 in solitaria all'allievo di Romanelli. Roxane che si è rimessa giusta di camminata a precedere il 2 di Rania Oax, Rhapsody AB e Red Bull Ducras che prova l'inseguimento a una trentina di metri dopo la prima frazione violenta, rallentamento 16,3, comunque si viaggia di buona lena. Con Richelieu terzo comodo all'avanguardia, sta graduando Paolo Romanelli, una terza frazione che se ne va, comunque in un 15,4 che fa velocità, passaggio davanti alle tribune, Richelieu terzo, Roxane richiesta, poi ancora Rania Oax, Red Bull che prova un difficile inseguimento girando al largo nell'ultimo giro, ancora una frazione veloce 16,1, Richelieu in controllo su Roxane, Rania Oax, Red Bull Ducras e Rhapsody AB, non varia nulla con Red Bull che rimane ancora abbastanza lontano dai primi, cerca di risalire, si trova l'anticipo di Rania Oax prima del chilometro, la leva di Talpo si porta su Roxane che segue sempre il leader che accelera, retta opposta con Richelieu che accelera seguito da Roxane che ha problemi a mantenere la scia, ne approfitta Rania Oax che passa seconda ben prima del paletto dei 400, Red Bull che prova l'inseguimento, va a superare Roxane al paletto dei 400, Rania Oax che scende seconda all'ingresso sull'ultima curva, cerca ancora l'anticipo su Red Bull Ducras che coraggiosamente si fa ancora notare per un ottimo spunto a metà dell'ultima curva quando Richelieu cerca la difesa da Rania Oax e Red Bull che si impegna a largo di tutti, retta d'arrivo con 3 in lotta per la vittoria, Red Bull che insiste ancora nel finale, Richelieu che si difende ai 100 finali, il numero 3 di Richelieu terzo si difende, Red Bull che insiste, i due terminano vicini sul traguardo, al terzo il 2 di Rania Oax, noi attendiamo sempre e comunque il verdetto del giudice d'arrivo.